momento preferito per farlo nella giornata, a me piace farlo prima di cena o mentre prepariamo la cena. In che senso mentre prepari la cena? Io non capisco perché, ma mi eccito un casino mentre cuciniamo. In cucina solo il forno dovrebbe stare a 90 gradi. E io ho perennemente la voglia di prendere il caffè in bocca mentre cuciniamo. Cos'è un antipasto, tipo? Cos'è? È più forte di me, non so perché. Perché ho fame, dici che è per quello? Minchia che fame. Però ti giuro, io ho tantissima voglia di scoprire mentre cuciniamo. Buon appetito.